Preghiera della Sera Signore Gesù Cristo, colma i nostri cuori di un tale sentimento d'amore per Te, che amandoti in tutto e al di sopra di tutto, possiamo giungere a vederti e ad amarti nel nostro prossimo, creato a Tua immagine, per il quale non hai esitato ad affrontare ogni pena, compresa la morte. Amen Grazie